E cos'è? E' il futuro! E' il vento! E' il silenzio! Pronto? E' un danneggiato mentale! Pronto? Non sei a puttane! Sei a puttane! Pronto? Vedi di sbloccarmi, sennò veramente ti blocco io con una scarica da 6000 watt! Perché mi hai bloccato? Pronto? Vuoi provare? Dove cazzo siete? Oh, c'è il cavo, buona! Io non ho bloccato nessuno! E non so neanche come si fa... O di lì che lo blocco in una gabbia di leoni, o se non mi sblocca! Mi devi fare una pompa, capito? Coglione! Blah, blah! Blah, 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 blah! Che pazzo! Che pazzo! Pronto? Chiamami, figlio di puttana! Ti ha messo un cazzo buono, cattai che era a bacchiera da mamma e te ero must da stand a re! Si capisci io? Tra ma! Ma vero? Si capisci io, tu tra ma! Eh, scusa, ma perché non hai chiamato allora? Cioè, c'ho mica la sfera magica io! Potevi chiamarmi, eh! Puta che merda di uomo di merda! Nervosa mille! Pronto? Oh, rincoglionito, vedi di rispondere al telefono! No! Cazzo mi metti la segreteria, figlio di puttana! Pronto? Sono Tony Termosifone! E' un cazzo buono! Lo conosci Tony Termosifone? Sì, è un cazzo buono! Pronto? E' un danneggiato mentale! Vedi di sbloccarmi, se no veramente ti blocco io con una scar... Mh, nervosa mille! Oh, rincoglionito, vedi di rispondere al telefono! Cazzo mi metti la segreteria, figlio di puttana! Pronto? Pronto, per l'intatto! Adesso prendo il numero e ti tenuncio, cretino! Hai provato a fare la doccia col fuo intorno al collo? Acceso però, eh! Ma vergognati! Così pigli una carica e dà paura! Sei un poverino! Sono Tony Termosifone! Coglione! Lo conosci Tony Termosifone? Ma sei un coglione, vai! Hai anche una bella età, vergognati! Vergognati! Non fare cazzate che... Veramente, eh! Sei un poverino! Vai a farti curare nel bisogno! Lo senti il vento? Lo senti il vento della tangenziale? Ma lascia fuori, te lo hai fatto? Chi ti sta dietro, vai! Buona fuori! Prossimamente, nel Wenderland No, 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 di Cristo, re ed è buono! Pronto? Chiamami figlio di puttana! Eeeh! Doia! Devi andare in chiesa, non devi più bestemmiare! Barc***e! Tutte le domeniche, alle dieci, davanti alla chiesa! se anche tu conosci qualche vecchio pazzo non esitare invia subito il numero di telefono a wender at 105.net mamma cazzo gli anni passano e le bestime ingrassano